Benvenuti ragazzi a questo nuovo video, qui siamo con in ordine di apparizione Boosted Statex, Positive Masa, Positive Snakinos, Arengo, Lealouche Cosa stiamo facendo oggi? Stiamo facendo il team tutti mascherati, non so se l'avevate notato Comunque Zed, Shen, Jijin, Kindred e Bard No, perché lui lo farà nell'internet, quindi noi lo roviniamo, il video così ora deve tagliare Ricordiamo che potete scrivere nei commenti sotto il video delle prossime composizioni di team da suggerire al nostro snakino E magari di anche che devono lasciare il like o il piacere Andate sul canale di Zeditex e lasciare like Ah, suggero, grazie, grazie Lo taglierò, no scherzo Ho usato l'ombra, Sarengo ha usato l'ombra Vai, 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 vai No, il flash No, l'ammazzi, l'ammazzi No, non l'ammazzo E invece sì Come non lo ammazza Dicevo in mezzo, scusami Mamma mia, Sarengo, Sarengo ti amo Oh, ma, Gabbè Trapassi, fa male o no? No, perché io sono immortale Allora, Amo, makes a god Sta dall'altro lato coso, eh? Sì Uccidilo, please No Ok, mo? Mo ce la fai? No, non lo so No, sei morto perché sei isolato Rip Che bello Avevo preso la stacca, sono contento Tutte le volte che viene chiuso Masa, viene scritto questo Un alleato è stato ucciso No, un alleato fra virgolette Sbaglio, era una magica meme questa Non passare, non me ne frega niente Oh, oh, oh Lo sta facendo sto z Uccidilo No, no, ti prego, non morire di nuovo Dimmi che c'è il z Ehi Ti prego Cos'era? Chiedi tantissimo Non ho manà per l'ultima Vabbè, vabbè, vabbè L'hai zionato Vai, vai, è tuo È tuo, è tuo, Lelouch Cos'hai fatto? Lelouch magico Oh, ulta, Sni Ulta, qua Con quale mana, mate? Io devo regalare dalle scorse 3 kill Mate Madonna sarengo, ragazzi Madonna sega, madonna, ragazzi Porco di mano, ha flashato, vabbè Ragazzi, sta Kazix dietro di voi Sembra che Morgana No, te ti ha il coso Mate, te la vuoi fare una cosa divertente Tieniti due fiori Palle Ok Ok Ha peitato, coglione St'arriva tutta la truppa botte Che coglione di merda Vabbè, viate pure sta maestria Basta, ragazzi È arrivato il momento Inizio a comprare pink anch'io Lo so, lo so Non ci credete Lo so, però Lo faccio Non penso che si fa prendere E invece E invece Niente, scusate Scusate ragazzi Non volevo Oh, eh, l'amato Che sei a di Morti tutti Lelush Prego Lo hai fatto veramente? Certo, mate Madonna, ragazzi Quanto siamo forti, ragazzi Cosa abbiamo fatto? Che palle, ma se Se li vado da due con uno Atte, atte, atte Scusate Ah, che bello Torri che cadono Gold per tutti, ragazzi Big money Yeah Ciao, mate No Sei un animale Sei un maiale Vai al zoo Che schifo Mate, mate Non lo fa Non lo fa Eh no Eh no, bello Vai via Ah, ho preso la doppia E poi sono due miglia Ihihi Divino la stack Ehi, dove vai? Mi sono tancato Torri Di cattiveria proprio Ehi, dove sta guarda Ti voto se no Ci attivo Ok Masa, quanto ti stai divertendo? Da 1 a Z fidado mid Contro G qui Quasi quanto G in A P A D carry Ci sta Ci sta Severo ma giusto Divertente Wow Vediamo a questo Vai Quanto Quanto è La ulti Io No Raga, ma vogliamo fare l'engage pigiolo della storia? Tipo così? Più Mamma mia Wtf Mi si è annullata la cosa Io sto qui Te si Wow, che cos'è? È un pochettino tantissimo Tipo Non ti preoccupare Era perfetto Cosa era successo? Ok Quante volte mi sono arrivate a me? Scusate È arrivata anche la mia Ma bene, lo sai E infatti Deve morire la mamma Ah, ti ho ucciso Piccolo insetto bastardo Eccoli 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 Andiamo Andiamo Eccoli E la madonna Andiamo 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 Perché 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 Mi ha messo il dot Esatto Aspetta Aspetta Ciao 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 Draven Come stai? Ho anche il flash Draven Sappilo Ma perché va di là? Per non farmi prendere l'assio Ho anche messo l'ignite Perché l'ho messo? Dico io Leggi 076 1816 Di danno No dai però Sei una merda Ma No rega Guarda che cazzo di danno Era sta roba Ma cos'era? Va bene così? La maestria La maestria Ci ho provato Non è partita Volontato Metti Io ho bisogno di fuoco Ciao Sono qui Sono qui Non sono potuto entrare in fight Perché lui stava puntando me Eh ma loro tanto stavano puntando me Cioè tranquillo Aiuto ragazzi Ragazzi Guardi un'aiuta Fatto Va bene così? Tranquillo ci sono anch'io Non avete combinato Bravi ragazzi Sarengo non morirei mai insieme a noi Tranquillo Ti vogliamo bene Perché un sarengo è per sempre Mamma mia Incredibile la maestria La finisco in video La finisco Eh vabbè Ragazzi tutti su Morgana No niente No Rip Comunque ragazzi Sperando che il video vi sia piaciuto Mi raccomando lasciate tanti like Nuove ti incomperi nei commenti E noi ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao Ciao